La tua società si quota in borsa? Ecco che cosa devi fare in SAP. Ci sono alcuni passaggi nel ciclo di vita di una società che devono portare l'azienda o il gruppo a strutturare anche la security SAP in modo governabile e scalabile. Cosa fare quindi? Lo vediamo nel video di oggi. Ciao, sono Massimo e oggi scopriamo insieme quali sono le principali azioni da fare nel sistema gestionale SAP se la tua società si sta preparando per quotarsi in borsa. 1. Hai definito un modello di gestione dei ruoli che ti permette di capire facilmente chi fa che cosa? Spesso vengono affrontati dei progetti di revisione o implementazione di un concetto autorizzativo senza porre la giusta attenzione su come attuare a seguito dei controlli per verificare che sia tutto come previsto. 2. Il modello di ruoli SAP, o chiamato anche Authorization Concept, è facilmente gestibile nel day by day e nella fase di acquisizione o merge di nuove società? È scalabile? Capita di frequente infatti vedere situazioni dove al momento del rilascio iniziale funziona tutto come dovrebbe, poi col passare del tempo la stratificazione delle autorizzazioni prende il sopravvento, rendendo il concetto autorizzativo difficile da governare. 3. Hai un modello di profilazione per il personale ICT ed esterni, ad esempio consulenti? La profilazione deve essere affrontata a tutti i livelli, per utenti finali, ma anche e soprattutto per il personale ICT. Infine, anche le utenze di interfaccia o tecniche devono essere correttamente profilate. 4. Hai definito un processo di rivalidazione delle utenze e del contenuto dei ruoli autorizzativi? Diventa fondamentale avere definito il processo periodico di verifica delle abilitazioni. Diventa quindi strategico definire un concetto autorizzativo che permetta di ottimizzare questa fase, spesso svolta con risultati mediocri o nulli. 5. Hai implementato un modello di gestione della Escalation of Duties? Può essere un percorso semplice da portare a termine fino alla fine, tuttavia è utile iniziare con poche regole ben chiare ed ampliarle nel tempo. 6. Hai attivato funzionalità di protezione dei sistemi SAP, ad esempio complessità delle password, la protezione delle chiamate RFC dall'esterno e così via. Anche la sicurezza tecnica del sistema deve essere presidiata attivando tutti i meccanismi di controllo che SAP mette a disposizione. Spesso infatti questi aspetti, non essendo attivi di default, vengono assolutamente dimenticati. 7. Hai definito una procedura per la gestione del change management. Tutto quello che viene fatto deve essere documentato, tracciato in termini di modifiche apportate al sistema produttivo. Esistono diversi modi per farlo, dal classico file Excel ai sistemi SAP di Solution Manager per tracciare, testare ed approvare le modifiche che arrivano fino in produzione. Spero di esserti stato utile, ricordati di iscriverti al canale se ancora non l'hai fatto, seguici anche su LinkedIn, visita ed iscriviti al nostro blog aglea.com/blog se vuoi ricevere aggiornamenti periodici. Contattaci se vuoi scoprire come migliorare la sicurezza dei tuoi sistemi SAP. A presto, ciao!